Sono così deluso, sono così deluso, la mia vita è un cesso, la mia vita fa schifo. Commento Non rendere inutile la tua delusione, non la privare del perché ti è arrivata, non negarle il riscatto dalla tua comprensione, non le impedire di compiere i doveri che ha dentro di te. Chiama invece la tua delusione, sorella, e chiedile perché l'hai generata.